Il più efficace Dai Massimo Pugni Cambia guardia Massimo cambia Saltella Laterale pugni Pugni Laterale pugni Ancora Ancora Massimo sei pari Saltella Vai Vai sei pari Vai deciso Cambia guardia Cambia cambia Veloce laterale Veloce Sinistro destro Massimo Più veloce Massimo Sinistro destro Più veloce Massimo Così Massimo sei ancora pari Sinistro avanti Massimo Dai veloce Laterale sinistro Un altro minuto Massimo Più deciso Più deciso Più deciso Sinistro destro e calci Capito? Laterale sinistro e pugni Vai Massimo Vai Massimo Cambia guardia Cambia guardia Più veloce Così Così Più veloce Laterale Forza Deciso Laterale sinistro Dai Pugni Niente Non c'era niente Laterale Massimo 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 Pugno in volo Cambia Cambia Così Bravo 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 Stai vincendo Saltella Stai vincendo Vai indietro Stai vincendo Bravo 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 Dai, laterale pugni, bravo, laterale pugni, così, pugni, bravo, bravo Massimo, continua, continua, bravo, dai Massimo sei girato, non preoccuparti, bravo, veloce Massi, veloce, dai pugni anche, Saltella avvicinati, avvicinati, pugni, bravo pugni, non fermarti, bravo così, continua, Massi stai vincendo, amministra, non farti toccare, bravo, Saltella a sinistra avanti, laterale, sulle mani, sulle mani, sulle mani, laterale, bravo, laterale, bravo così, bravo, saluta, bravo, saluta, bravo, saluta, bravo, saluta, non forza, velocità, Ok, velocità, eh? Due pugni veloci, Massi, anche un pugno veloce, Massi, fai il bande ora, fai il bandae, doglio, spindoglio, Massi, così, dai, cambia, due pugni bande, due pugni bande, Massi, non farti fregare, cambia, cambia, così, saltella, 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 così, saltella, pugno in volo, ancora, Massi, massimo, ti sta recuperando, Massi, ti sta recuperando, fai il punto, bravo, dai la mano, bravo, dai il 5, batti il 5, Beh, non prendete la vizio che c'è, non prendete la vizio che c'è...